nel vuoto che hai voluto lasciare ho cercato le risposte che non mi hai dato ho camminato sulle schegge di questo amore e a piedi nudi con il sangue ho scritto di te non correggere quel che ho inciso col dolore nel vuoto che hai crudelmente lasciato il tuo silenzio ha parlato per te non mi sento appoggiato per credere che il stesso Dio che ci ha endowato con il senso, il motivo e l'intellecto ha intendo che ci si tratta di fargare il loro uso Grazie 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 Grazie